Oggi giorno grigio, uno di quei giorni, Leo ti ritorno. Io, figlio di scoglio, pigro, ascolto cosa dice il vento. Vedo che i gabbiani oggi hanno più fretta di volare lontano. Guardo quanto è grande questo cielo plumbeo che si unisce al mare. Vedi, un'altra volta vieni a pensare che la vita è corta. Quando lì di fronte non si vede niente, neanche l'orizzonte. Quando abbassi gli occhi cerchi di scrutare cosa c'è nel mare. No, oltre la sua vita, le navi naufragate, silenziose, il mare. Il mare. Il mare. Il mare, il mare. Il mare che ti prende, il mare che ti assale, il mare che ti spinge e non riesci più a nuotare. Il mare è sicurezza, quando l'estate è calda e il vento amico piano lo accarezza. Il mare dei pirati, il mare dei traditi, dei ricchi benestanti o anarchici pentiti. Il mare della scienza che non conoscerai. Il mare di tuo padre, sempre lì con i suoi guai. Il mare di vigliacchi, di chi vuole arrivare, di chi ha perduto tutto e poi non sa più dove andare. Il mare di imbroglioni, predicatori buoni. Il mare di chi cerca una carezza. Il mare quanto è grande. Il mare di puttane, di sette religiose, di vocazioni strane. Il mare dei suicidi, degli artisti falliti. Il mare di chi ha dato senza tenere un metro. Il mare più profondo che non conoscerai. Il mare che si gonfia e fa paura ai marinai. Il mare che regala i frutti, i figli suoi. Il mare senza mare, questo mare siamo noi. Il mare dei poeti, il mare delle fate, il mare delle bambole e delle frasi usate. Il mare degli onesti, il mare dei bambini, dei missionari scalzi. Le facce dei vicini. Il mare che regala i frutti, i figli suoi, il mare di chi cerca una carezza. Grazie. Grazie mille.